Grazie a tutti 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 Bravo Grazie a tutti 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 Vai vai Kicki a tutti madonna un altro palo ai appi Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. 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 Davide, vai Brian, vai. Davide sei fuori gioco. Fuori gioco Davide. Fuori gioco a tutti. Ero in fuori gioco. Fuori gioco, fuori gioco Davide. Fuori gioco. Fuori gioco. C'eri c'eri, era 10 metri e fuori gioco. Cambiate sto gioco, ma giocate un pochino di qua, mamma mia, cambiate gioco. E di qua non ci giocano mai, zero proprio, vabbè, ti devo dire, non va tanto bene. No, però che fai? Vai Pippo, oh piano cazzo, Role. Sento c'è l'uomo. Vai Nico, dai Nico. Marimma. Non è mai mai accettato. Un bel contrasto. Un bel contrasto. 3 a 1. Dai, muovila, muovila. Mandalo, porca sozza. Bello, mannaggia Eva. Andiamo! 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 L'hai fatto il pallico! Non mi ha fatto alciare! Non mi pare! Non mi pare! Che va? Ah, porca sozza. Provaci! Madonna! Madonna! . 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 Bravo, bacio. . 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 Grazie. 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 Si, l'ho filmato il gioco. Gioca senza parassinti, quel ragazzino. Io... Madonna! Prova Merlin! Oh, madonna! Grazie! Grazie. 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 Nooo Uhhh fallaccio Che fallaccio Piano amore fate male Piano amore ferozzi Piano amore Piano amore Piano amore Piano amore Piano amore Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.